Un sodalizio criminale che avrebbe approfittato degli aiuti di Stato per fronteggiare l'emergenza economica legata alla pandemia. Una truffa messa in piedi a Catania che avrebbe permesso di percepire più di 380.000 euro di finanziamenti erogati sulla base di documentazione falsa e presentata da persone che non avevano i presupposti di legge. Oltre 100 gli uomini della polizia che hanno partecipato all'operazione Lockdown, eseguendo le ordinanze di custodia cautelare messe dal GIP su richiesta della Procura a carico di 10 persone responsabili di associazione per delinquere finalizzata alla truffa ai danni dello Stato durante l'emergenza Covid. 5 di loro sono state arrestate con l'aggravante di aver agevolato l'associazione mafiosa Santa Paola Ercolano. Tra questi figurano, oltre a un esponente del clan, Gabriele Santa Paola, già detenuto, anche un brigadiere capo dei carabinieri in servizio a Catania, Paolo Marrangoni, che avrebbe più volte consultato le banche dati di polizia per finalità illecite. Le indagini svolte tra marzo e novembre del 2021 hanno fatto emergere che al vertice dell'associazione criminale, composta tra gli altri da vari professionisti del settore, Alessandro Mirabella, funzionario di banca, e Andrea Pappalardo, direttore generale della Cofisan, sfruttando la loro posizione avrebbero promosso e organizzato l'attività dell'organizzazione criminale. Seguendo un preciso modus operandi, gli indagati, sfruttando la semplificazione procedurale del cosiddetto decreto liquidità del 2020, dunque in piena pandemia, avrebbero assicurato a diversi beneficiari, per la maggior parte titolari di esercizi commerciali, l'accesso ad almeno 13 finanziamenti indebiti, producendo una falsa documentazione reddituale. Il GIP ha disposto il sequestro preventivo della somma di oltre 380.000 euro. Un giudice non deve soltanto essere imparziale quando redige una sentenza, una decisione, ma deve anche apparirlo agli occhi dell'opinione pubblica o si rischia di delegittimare l'intera categoria. È la critica che piove da tutto il centrodestra e adesso anche da Italia Viva sul giudice catanese Iolanda Apostolico. Critiche che seguono il video postato da Salvini su X, nel quale la mostra mentre partecipa ad una manifestazione del 2018 al porto di Catania. È un nuovo capitolo dello scontro fra governo e magistrati, proprio all'indomani dell'intervento del ministro Nordio, che ha confermato l'intenzione del governo di presentare ricorso contro il provvedimento di Catania. È una pioggia di attacchi dal deputato catanese della Lega Anastasio Carrà, responsabile immigrazione di Fratelli d'Italia, che parla di sospetti di parzialità. L'Associazione Nazionale Magistrati però valuterà insieme alla diretta interessata se e come intervenire, fanno sapere proprio da Catania, ma dal CSM arriva una prima dichiarazione che sembra preludere invece un intervento non favorevole. Il ruolo del magistrato richiede che l'autonomia e l'indipendenza non si limitino esclusivamente allo svolgimento delle funzioni, dice il presidente Enrico Aimi della prima commissione, quella che si dovrà pronunciare sulla pratica tutela della magistrata di Catania chiesta da 13 consiglieri togati. Ma dal CSM arrivano anche parole di difesa. Preoccupa infatti l'azione di delegittimazione dell'intera categoria. Il giudice deve essere libero nel privato di esprimere le proprie opinioni anche politiche. Lei, l'Apostolico, invece non replica. Sono al lavoro e non posso parlare, risponde a chi le chiede qualcosa. E in tribunale a Catania è calato il silenzio anche nei confronti dei cronisti, clima pesante e tutti che fanno quadrato in difesa della categoria. Finita la partita inizia la guerriglia urbana. In diverse zone di Siracusa si sono vissuti minuti di paura nel post partita con la Cireale terminata 3-1 per gli aretusei. I primi scontri in via Torino e viale Teocrito nella borgata Santa Lucia. Siamo vicinissimi al De Simone. Vai! Scendi! I colpi di bastone, la violenza gratuita è quello che si vede in questi video diffusi sui social. Alcuni agenti sono rimasti feriti. Un mercoledì pomeriggio che si poteva trasformare in tragedia. Per le strade c'erano tante auto, persone che con la partita non avevano nulla a che fare e che si sono trovate davanti uno scenario tutt'altro che sportivo. Diverse le auto con i vetri rotti. Un sport è sport, ma violenza no. Assolutamente, ancora oggi nel 2000, sia giovane che vecchio, a trovare al punto di a queste cose. I negozi aperti hanno deciso di chiudere subito le saracinesche. Nel suo bar c'erano anche bambini, ha detto. Qui dentro si sono rifugiati bambini, donne, uomini che non c'entravano niente, insomma la popolazione normale che cercava aiuto, come del resto dentro la farmacia, dentro il supermercato e nei locali adiacenti. Poco prima che finisse la partita abbiamo abbassato le serrande perché abbiamo visto l'inizio dei tafferugli tra le due tifoserie
e quindi abbiamo preferito trattenere i clienti che erano presenti al punto vendita e aspettare che il tutto finisse. La Vox Populi critica la scelta delle forze dell'ordine di far passare i tifosi accesi da zone calde della città come Mazzarona e Santa Panagia. Lungo il percorso numerosi gli stop con tafferugli, lanci di fumogeni e pietre. Adesso, dopo la guerriglia urbana, non è difficile prevedere una pioggia di daspo. Raid vandalico a Canicattì nell'Agrigentino ai danni della dismessa scuola La Carruba, già teatro di scorribande nelle ultime settimane. Un gruppo di giovanissimi canicattinesi l'altro ieri sera è riuscito ad entrare all'interno dell'edificio per devastare tutti gli arredi. I carabinieri della compagnia di Canicattì hanno denunciato 4 ragazzi. I militari dell'Arma hanno sorpreso un maggiorenne e 3 minorenni, di cui uno addirittura non ancora 14enne, mentre stavano appiccando un rogo al sipario del teatro della scuola e stavano distruggendo gli ultimi arredi rimasti. Il maggiorenne è stato denunciato alla Procura della Repubblica di Agrigento, mentre i minori sono stati affidati ai genitori ma verranno deferiti alla Procura presso il Tribunale per i minorenni. I carabinieri nelle ultime settimane hanno intensificato i servizi di controllo alla scuola La Carruba, già al centro di raid vandalici. L'ultimo episodio è stato segnalato da alcuni cittadini che hanno avvertito tempestivamente le forze dell'ordine. Dal circo a un ospedale di New York, con un naso rosso e la voglia di mettersi a disposizione degli altri, per ricordare il valore della gioia e della speranza. Michael Christensen, il primo clown dottore della storia mondiale, racconta della sua esperienza durante un incontro di formazione a Ragusa rivolto a educatori e volontari del settore sociale. This was never my idea. Non è mai stata la mia idea. This evolved from a commitment and willingness to serve. Questo è un'evoluzione di un mio mettermi a disposizione e impegnarmi nel servire. Ero un clown nel Big Apple Circus di New York. Sono stato invitato ad andare a fare uno spettacolo in un ospedale. 7 mesi prima mio fratello era morto di un cancro al pancreas e qualche tempo prima di morire mi aveva regalato una borsa da medico pensando che forse suo fratello, il clown, ne avrebbe potuto fare un uso migliore. E da il signor Stubbs sono diventato il dottor Stubbs. Sono stati 20 minuti del miglior tempo della mia vita. Questo ha ispirato una conversazione con i direttori. How can we bring this to the children on an ongoing basis? Come possiamo portare questo in un modo continuativo? This was the beginning. Questo è stato l'inizio. Al suo fianco Rodrigo Morganti, il primo clown dottore italiano che dal 1995 lavora negli ospedali e forma colleghi in giro per il mondo. Noi siamo terapeutici nel senso che speriamo che le persone possano migliorare, ma il valore di quello che facciamo noi è lo stesso valore che ha la gioia e che hanno tante altre cose. Umorismo, comicità ed empatia, gli strumenti per promuovere una umanizzazione profonda in diversi settori che operano a contatto con le persone, non solo in ospedale. Il caldo anomalo non molla la presa in Sicilia, l'anticiclone continua a essere protagonista assoluto e lo sarà secondo gli esperti anche nel weekend con temperature ben oltre la media stagionale. Ci aspetta un altro fine settimana dal sapore decisamente estivo, ideale per un bagno fuori stagione. Avremo ancora condizioni di bel tempo, di clima prevalentemente soleggiato un po' su tutta la nostra isola e soprattutto di temperature massime che torneranno a rialzarsi, tanto che nel corso del fine settimana in qualche località si potranno superare anche i 30 gradi. Parliamo di valori termici pienamente estivi e largamente sopra le medie climatologiche tipiche del mese di ottobre. Secondo i dati raccolti da Copernicus, l'osservatorio climatico dell'Unione Europea, il mese scorso è stato il settembre più caldo mai registrato e con un margine straordinario di differenza rispetto agli anni passati. La temperatura media è stata di ben 2,5 gradi sopra la media climatologica del periodo 1991-2020. E ancora si dovranno sentire gli effetti del fenomeno del Niño che in questo momento si sta intensificando sull'Oceano Pacifico e da noi gli effetti di questo fenomeno si vedranno non prima della prossima primavera.
Unica differenza con la bella stagione: il minor soleggiamento e le notti più lunghe e fresche. Il caldo dovrebbe smorzarsi, ma non si intravede ancora all'orizzonte nessuna reale svolta fredda. Le temperature, come detto, si manterranno superiori alla media. L'autunno, quello vero, può attendere. Il derby di Coppa Italia sorride al Catania che avanza con merito. Tabbiani cambia 7 giocatori rispetto a Caserta, ampio turnover anche per il Messina con una formazione per 10 undicesimi diversa rispetto a quella vittoriosa con l'Avellino. I rossazzurri partono subito forte, recuperano palla con Deli che fa tutto benissimo e a tu per tu con De Matteis colpisce però la traversa. Il Messina si chiude bene, la squadra di Tabbiani dopo l'avvio brillante non ha facilità a trovare sbocchi. A inizio ripresa rossazzurri di nuovo arrembanti e in gol. Bella incursione di Zammarini che serve Marsura, bravo a trovare in mezzo all'area Bocic che spedisce in rete 1-0. Gli etnei in maglia bianca sono padroni del campo in questa fase. Marsura conquista un angolo, in area si fa trovare prontissimo Sarao che di testa manda in rete e poi va a esultare sotto la Nord. Sono felici i quasi 10.000 spettatori presenti al Massimino. È una competizione importante, al di là che ti potrebbe dare una griglia di playoff di un certo livello, ma soprattutto sarebbe bello arrivare in fondo. Quindi l'abbiamo affrontata nel modo migliore, è ovvio che magari qualcuno ha dovuto rifiatare, però abbiamo messo in campo una formazione allo stesso di livello. Il Messina si fa vivo nei minuti finali con Pacciardi che colpisce il palo sugli sviluppi di un calcio d'angolo e poi accorcia con Ortisi su punizione un bel sinistro che si insacca nell'angolo alla destra di Beters. Io dalla mia sono contentissimo, ho giocato con tanti ragazzi che avevano bisogno di minutaggio e le risposte sono state tutte positive.